E intanto mi dice di io, come si chiama io? Lino Menegatti? Canegaro Lino. Ecco, quanti anni Garo? Io ho 62 compiti a ottobre. Mi Tu conta 63 oramai, di suo papà. Mio papà Se è morto, diceva? è morto del 60, del 70, dei 69 anni, Eh. dell'anno 70. E qualsiasi Aveva 68, 69 anni, è morto qualsiasi in mano. Tanto che lavorava, è morto un infarto. Io proprio faceva specialista facesti. La lavorava in fabbrica, lavorava per il mondo, l'ha andata in Germania, è stata, dopo gli ultimi 10 anni l'ha fatta lavorare cesti, sta licenziata dalla fabbrica, ma 2 anni e dopo l'ha cominciata, si è messo a fare cesti finché è morto, insomma. Qualsiasi in mano. È morto qualsiasi in mano alle 4 e mezza di sera, mi pare, sì, verso sera, non mi ricordo più adesso. È morto qualsiasi in mano. Dopo mio ho sempre lavorato sul parolini amici, ma e dopo mi sono messo a fare l'agricoltore, poi dopo l'agricoltore mi sono messo a fare l'artigiano. Sempre, adesso non ricordo più ma non dei sesti o dei sesti? Artigiano sempre dei sesti? Cesti, l'artigiano dei cesti, Da cesti normali, non roba dell'uso? non roba all'uso, sempre roba grossolana. Ecco, Cesti da vendema e basta. Ecco, e quanto tempo sei che fa? Io... Sa 19 anni, 10 anni io lavoro come artigiano. Sono stato iscritto fino all'anno scorso via a Camera di Commercio. Non ha nessuna importanza, no, non vuoi sapere quello. No. E ora mi dice Valtteri, suo papà ad esempio, dove andava a togliere i venchi? Come che c'avevo innanzitutto? Ai tempi di mio papà... Però qui come che c'avevo, Saria Vimini, noi c'avevamo troppi... sempre indietro. Sacche non ha di dietro. E dove andavi a togliere? No, si andava sul Piave, loro ai tempi di mio papà. In che zona? Qua sul Piave, qua, la zona d'Unigo, Povolo Unigo. Ma dentro... Unigo, sempre dentro sul Piave. E da chi? Avevi delle famiglie particolari? Non mi ricordo, si andava... Mettevano all'asta i lotti, dopo noi si andava all'asta, si comprava i lotti e si andava a tagliarsi andavi direttamente? Sì, dopo si comprava anche fuori, si comprava anche ma privati, ma si andavano a farle. All'asta, si ricorda io come funzionava l'asta? L'asta, per esempio qui del Pigolino, la zona di Pigolino, guarda il ponte di Vidore e il ponte di Ferrer. Faceva qua il guardiano qua faceva di lotti, dopo sapeva un giorno per esempio, destinava il giorno e non si andava all'asta, finché dava di più, levava il lotto, era 14-15 lotti che sia stata, una quindicina di lotti insomma. E dopo finché dava di più restava quel lotto. Gli altri naturalmente che si dava sempre di più perché vi serviva? Gli altri ne serviva, invece il privato se andava bene le prendeva, se invece era preso troppo alto lo sa. Ma dal ponte di Vidor... cacca, vieni a cadere, aspetta un momento. Fermo là, stai sentato. Che vuoi guardarlo da alto. Se vuoi cadere. E ora, dal ponte di Vidor a quello di Fener, era 15-16 lotti solo? Sì, perché il Piave, questo è il Piave tagliato, no? Dal campanile di San Vito e il campanile di Covo, che sarebbe qua, fa la mesaria. Allora qui resta Biolino, dalla parte di qua. E dalla parte di là resta Unigo, Pederoba e Covolo. E allora, cioè sacche, era tutte dalla parte di là? Non tutte, una volta si faceva clavati, dopo si faceva anche Biolino, anche qua, un po' che Piave, sì, lei era abbastanza. Il quinto lotti era di Biolino qui, ma non altri si comprava forte a parte di là. La maggior parte mi conveniva di più perché era più roba, più bella, più economica, più tutto. Cioè a parte di qua era solo 15 lotti? Si comprava qualche lotto qua e dopo qualche lotto si comprava anche un io, perché allora a quei tempi era manodopera, c'era in casa per esempio era 3 fratelli e c'era tutti quanti sul Piave a fare stroppe, non era altro da fare, si andava a fare queste stroppe insomma. E allora si comprava un lotto o anche 2 qua a Biolino,
E uno, di due... 15 che era, che ne era 15 a Bigoi, in 15 comune. era preciso. Mentre da parte della quanti che ne era? Allora da cominciare dal Colo fino a per roba 50? una cinquantina delotti. Delotti. Allora si comprava, si andava all'asta un nido, E ieri stesso poi giorno, facevano, no, lui metteva un altro giorno l'asta. cioè Bigoi era un giorno Sì, e Onigo sì, era un altro. sì. Guardi qua che diciamo Bigolino erano le anime, gli dici. Quando Le era? prese delle anime. Cioè veniva detto così, prese questo delle anime. Bravo, questo vuoi essere. Invece Dea del Piave era la zona di Unio Che giorno di facevi? Piave, Unio di Piave, e allora era differente, la metteva, lui destinava un giorno, Ma qua si era- andava all'asta anche Ma là, non era presa ma era delle anime. comunale qui. Invece queste cose. Qui era Unio, era comunale, Eh, asta comunale, sì. ma no, Invece- si partecipava tutti. Sì, ma in che giorno ieri a quello? Oh, si destinava un giorno, per esempio, era quando era il mese di luglio, No, ieri in primavera gli diceva. no, luglio, al tempo dei vimini di luglio, si Sì, andava a luglio. poco prima dei vimini ora. Prima gli italiani le faceva sempre un 15-20 giorni prima, no? Un mese anche prima, i lotti aste. all'asta li dava prima. Non in primavera. Dopo, Su un libro che ho visto no, scritto in no, primavera. no. Ma e anime qua? Ieri già mai le prese dei anime, perché? Le prese anime che considera le prese alle sotto il magistrato e a quelle bisogna, se uno vuole ottenere qualcosa. Adesso Ma perché che chiamava le prese delle no, anime? non so Perché mica. ieri fate il ma giorno dei ancora da anime. quei tempi del mio nonno, del mio Sempre bisnonno, le prese che delle è sempre andato avanti con quel Nome. nome. Sempre in luglio veniva date anche a Bigoi? Nel luglio, adesso più o meno i 15, i primi di luglio, ma sempre luglio. In luglio a Bigoi Sì. e anche a Onigo. Se non che giugno, gli ultimi di giugno là. Dopo Perché tagliare Formento o prima? sempre 15 giorni prima di tagliarle. Vigna l'asta 15 giorni prima di tagliarle. Insomma. Quando che era ora di tagliarle? Sì, perché non vale la pena mettere il mese di marzo che va a tagliare il mese di luglio, agosto. Agosto perché- più vicino, agosto. Sì. è il Ma taglio perché che della- chiamava le anime? Non mi ha saputo dire. Era una No, tradizione. ma no, mi lo sentia anche da mio nonno, da mio nonno, Vabbè. e ti diceva le anime, noi andavamo avanti sempre con queste anime, Le prese delle anime. ma se no, sotto il magistrato, le anime, Ma perché... mica aveva un motivo per cui si chiamava così. No, sono mia che è il motivo, mio nonno questo non posso dirlo. E da parte di anni aveva un nome invece. Quella invece l'era comunale, mio nonno aveva comunale. mio nome, le prese di un lui diceva. Prese di Le anime. prese Queste di- invece erano prese delle anime del Big Sì. Wing. E che Qua- non era comunale queste. Qui Era... che chiamava le prese di un io, solamente così, prese di un io, e andava l'asta un io, perché il comune è un io, in comune. sotto che roba e come. Sì. E invece altri dove facevi l'asta? Dove No, eri? dico, A Big Wing. parrocchia in parrocchia. In parrocchia. Sempre in parrocchia. Ah, ora si vede che apparteneva alla La parrocchia. parrocchia appartiene alla parrocchia, però dopo uno aveva tutto il lotto completo, è andato al magistrato le acque, levava tutto e paga all'esattoria un tot. Lui ci ricorda delle anime, ci ricorda, Ho visto questo che sa come fare sta roba qua, sa tirarla, come fiori, ma non può sapere lui delle anime, se che domanda le anime del più lui c'ha in acqua fuoco verda, che mia. Ma neanche quando che ho sentito delle anime che sono grande, sentivo mio nonno parlare di queste anime, ma dico, sai queste anime, prese le anime. Io non sono mai pensato a mandare a mio nonno, per esempio, o mio papà, come io perché diciamo prese le anime, mai pensato di domandargli. Sempre andati avanti così e basta. Insomma, si faceva in parrocchia là. E quanti si presentava a sta... Si presentava diversa gente perché allora c'era disoccupazione, c'era tanta gente libera, povera. Che non aveva- Parliamo negli anni 50, c'era stato anni, che anni c'era 30 stato? anni fa, 1950? 30 passa anni fa, prima Prima dopo la guerra? la Madonna, prima di andare in Svizzera avevo 50 anni, 58 fino a 60, no? Cioè, Avevo io- 30 anni, medio, 30, nel 52 si parla di... Parlo ancora prima del 52, perché mi ero 28-20 anni. Ma tu hai un bicchiere di vigna, se lo vedo un bicchiere di vigna. Io Si può dire anche prima della guerra, ecco, prima della guerra. prima del 43, 42, 43. Come 40. veniva la distribuzione con l'asta per le prese delle anime?
prima della guerra Sì, ancora, vi prima. presentavi in parrocchia. Se parla che mi sono il 23, 33, 43, quindi poi era 16, posato 17 il- anni, bravo. 18, sono il 20, 40, 39, 40. E ora andavi in parrocchia. Mi Si spieghi andava come in ti veniva parrocchia, stasta? si andava su e là e metteva uno ha detto del comune qua, metteva uno del comune, o stradino qua, metteva con queste candele, ostia adesso di 30 anni fa, 40, madonna, Proprio quello che vuole male, essere, la guarda, candela. Perché metteva la pensi, candela e diceva, qua mettiamo il numero, per esempio l'otto numero 1, mi metto un 10 lire perché ora 15 creato 16 creato 17 E avanti così con e le avanti creato 17 1 17 2 17 3, ecco quello 17 3 non era più su nessuno, restava solo aggiudicata la presa. giudicare la presa E se per caso si finì a Candea? sì, se veniva era la cifra ferma fissa impiccianata subito. Bisognava fare entro che finisse. E a sì. Candea che senso l'avevi? La candela, pisava la candela. Ma bisognava far prima che finisse a Candea. Prima che si sia candela, poi se ne pisava, se uno che diceva tac, e Era- su impiccianata candela, e via in cerino una candela. Ma quanto grossa ieri queste candele? Ostia, mi ricordo più, Ieri piccole, 30 anni fa, ma ne perché di 40 po' anni, che sta e la candela sta tanti 43 anni fa, 44 anni fa, No, ma avevo letto su un libro che le offerte erano valide finché a Candea si finia. Dopo quei che aveva offerto... ecco dopo, quasi si è stata così grazie. perché ostia mi adesso non mi ricordo più bene. E Era era- questa candela, Eh. ma non mi ricordo più se era grande o piccola, comunque era sta candela. E io ero Era uno, due, quattro, non vedeva più, tac, Che restava. parole dicevi? Sto... Sto qua diceva, mettiamo l'asta numero 10 per esempio. Parlavi in italiano o in dialetto? No, no, adesso no. Cioè, cosa dicevi? Pronti qua, mettiamo l'asta numero 10, avanti, chilo che qua si mette 10 giri, chilo che da su qua. Pronti 4, 11, mi 4, 12, 4, 15 franchi, perché non si parla, 15 franchi, no, 15 e 1, 15 e 2, 15 e 3, giudicata. 10, il numero 10 già giudicato. Ecco, l'era giudicata, l'era solo che lo si invece uno che andava giù, tornava a pisare ancora il cerino, mi ricordo Cerini cosa era allora. Cerini sì era. Sarà Cerini. Si era dato il cerino, continuava, quando non parlava più nessuno moriva il cerino, ma la presa l'otto era giudicata a quelli che dava di più, insomma. Qua erano le prese delle anime. Invece a Onigo, le prese di Onigo come si svolgeva? Là che era il guardiano, perché aveva il guardiano proprio lì. Dei- A Unido aveva il guardiano Del comune, territorio comunale. di tutte Beni di comunali. tutti i salici comunali. Come si chiama? Proprio In dentro dialetto? sul saletto, Salezzo? sulle gravi, No, sulle gravi, Salezzo? sulle Ok, gravi. sulle gravi. Il guardiano è grave, Su, ora. per esempio a Pedro diceva il salice, il saletto, In dialetto. ma no, In dialetto, a sì. Civolvo dice il saletto, no, anche si dice le grave, sulle grave di Salezzo, Unigo, no. sulle grave di Sulle gravi. Unigo. E ora aveva il guardiano E allora invia il guardiano apposito, che stava attento anche a che aveva il che fosse guardiano apposta, lui pagava apposta per sorvegliare. per le grave, solo per le grave del Piave. E cosa facevi questo Ma guardiano? lui È una specie di stava guardia avanti, boschi, insomma, una specie di guardia... Sì, come la gente. come la guardia boschi, lui sta, guai se ti andava a tirare via qualcosa, In guardia Se non te dice tagliare la pescava, gente. se te pescava uno andava a tagliare una rama, una cosa, guai mi metteva molto i tempi già che era crisi di legna. Si ricorda come si chiamava uno di questi guardiani? No, sono morto, ma era un invalido anche, una mano. Era invalido una mano, lei aveva una mano. Lei faceva la guerra prima, Non metteva. so se sia stato invalido di guerra o valido di lavoro, non mi ricordo più. Comunque come... E altri libri? Non si... Io lo sento... No, i tempi, a quei tempi. Allora l'era carestia anche in quanto e anche cioè i perdeva e tenersi tutti per conto sé. La legna, sa che te piave in legna così adesso. Anche a Quando scuola. tempi hanno era mia legna, Magari sono che era tutta roba così. A quei tempi. Non Che veniva sempre più grossa non veniva mai. quindi sempre tagliarle, ma dire in come ne ha bisogno È il giorno d'oggi che ne è legna che è grossa così. Dei salici Va a qua. comprarle Di questa qualità qua, ma che ne è grossa così.
mentre un tempo appunto non vi era problemi che tagliava subito, insomma. Si Comunque, andava alla linea era ricercata, no? ecco. Si andava su d'inverno, si tagliava tutto, anche se Sempre sulla propria presa però. sempre sulle proprie, sì. Quanto durava l'affitto della presa? Fino a gennaio, Ogni anno febbraio, no, dopo scadeva, basta, perché sennò uno a febbraio finché taglia la legna, basta dopo. Dopo Stava là, fine luglio. dopo fino a luglio che andava all'asta, chiuso. Non- Ma dopo sai come uno andava su, tagliava anche nel mese di febbraio, ma il mese di marzo non si può tagliare la legna perché ormai fa la foglia, no? A marzo non si Non poteva si può, tagliare. non si Fino a può, febbraio. non si può, quindi era- febbraio, gennaio, febbraio, là insomma. E ogni anno veniva a rinnovare queste Sì, prese. sì. Ecco, adesso prima mi ha parlato di anime, mi parla di Onigo. in realtà A Onigro facevi i lotti anche là come qua, no? comune navi là. Eh? Navi nell'edificio Là del comune. il municipio, là è Onigro, a volte anche io che se penso al municipio di Onigro, andava là e tutti quanta sta gente perché qua a 15 lotti, là che si parla di 50 lotti, Quanta gente si 60, presentava? si presentava un centinaio di persone anche più, Viene anche da fuori dei paesi. si metteva le mani addosso qualche volta perché questo perché l'altro sa che era sempre qualcosa da chiedere, no? E una volta mi è successo un io, vado là all'asta con altri amici, qua andiamo all'asta, 1500 e gravità, e il guardiano ha detto 2501, sì, 2401, 1500 ho detto no? Da 2004 io ho detto 1500, tutti a testa, no? Nessuno che parla. 1501, Da 1502, 2005 in Rio, 1503, a me stava 1500 a me. Ma è stato un caso, è stato un caso che è il sogno, pensi anche al giorno d'oggi, ma da 2004. Ma tutti quanti gli affascinano perché c'è qualche errore, no? Qualche errore. perché da 1500 Io da 1500 ho detto, no? Ah, E io tutti quanti gli affascinano e dicono, ma qua vale male. anche l'errore, bisogna che rimedia l'errore, no? Invece tutti si escono e i guardiani, invece lì per esempio, no, guarda che ti sbaglia, guarda che 2004 sarà 2050 e fa silenzio, 1501, 1502, 1503, ma anche il giorno d'oggi Ne penso. non gli crede mia. Ma insomma si era giudicato. Non me la crede a contarla, non la crede Non nessuno. credeva, no? Neanche a me. Neanche a lui, eppure mi è successo a me. Anche se dopo insomma la presa che era data. Dopo mi ha toccato ciappare, venivo a casa per le corte, per il piano di corsa, perché sennò Giovanni mi dava tante che stangare. Allora a tagliare che troppo di vimi là e sull'era brutta. Perché sta successo sta roba? No? 1500, e ho detto 1500, mi ho buttato fuori una parola così, no? E La piano colpa è stata dei guardiani, insomma. la colpa è stata di guardiani, poi dico no, guarda sta attento che è 2004, sarà 2005 casomai. No, dico. Anche quando è stata giudicata, no? Doveva dire no, guarda che ti paga 2005. Vabbè, e ora mi diceva che qualche volta qualcuno si sciappava anche la botte, insomma. No, botte, era sempre in discussione, ogni volta si andava là, stavo io, ma sempre in Sempre discussione. cattivi. Sempre discussione. Sempre in discussione perché noi altri eravamo di qua del Piave, no? Andavamo là a là. portare via i lotti, portare via i lotti, no? Mi voleva mia ori, mi voleva che restasse tutti in paese, no? No che non ha a dire il comune di Valdobbiare, invece il comune di Pinerova, no? Invece era libero per tutti. Era sta libero. Veniva anche da altri paesi più forti. Era sta libero. Ma veniva anche da altri paesi. No, qua Uguale da agli altri, Piuì. Da Piuì. Però altri da Bigolini insomma eri malvisti. Da Piuì si era un po' malvisti perché cioè, a un Nigo Pinerova e Co, era tanti che aveva la possibilità di andare a tagliare le strofe. Chi era disoccupato, e noi diciamo, se andava là si portava via il lotto, si dava su magari queste 2 lire in più 3, si dava su queste 3 lire in più 3 che restava nostro, no? Prima che si stuasse a Candea.
Sì, là non mi ricordo più se era qua, a Biuina era candela, là non mi, pensi mia, là l'era fatta differente come le altre che fa normali. Insomma, normale, va bene. A un io invece di fare mia candela, là era il guardiano, via qua si mette mettevo all'asta 1000 lire, avanti, chi era più? Avevo 1, 2, 3, invece qua vive era qui Erano una cinquantina di lotti, era tantetti, insomma, invece presentavi anche in centro. Sì, sì, ho capito. E va bene. E ora questo andavi a tagliarlo, o tagliavi con brito e con cosa? Copri qua, In che stagione? sempre mese la gran parte a agosto. E tagliavi là sul posto o venivi a casa dopo averle tagliate? Cioè, Quando che si è tagliate si andava là con... E- O che si andava con le bestie, o che si andava o si faceva un nodo qualcuno col cavallo, guardi, o che si portava a farsi, sulle si spalle, attraversava il piave e si portava a casa a farsi. se no si può pilare in calado, O se no si faceva un se no si po', piglia anche là. si faceva come una specie di tocco, gli dice, No, va, di casone, di casone, Si piglia là. parlando come mi che pare sempre in si faceva il casone e là si Si andava piglia via la mattina e si tornava, si era quel come come facevi il casone? con quattro pali e dopo si metteva un po' di frasche, no? E sopra cosa che mettevi? Tanto per l'ombra, Niente, così, Dopo si metteva le scorze dei sacchi, man mano che si piava su per Quando giorno. stava in puerta, Dopo veniva che anche se pioveva, a forza di buttare su roba, se pioveva anche si passava via l'acqua. Quanto largo era questo casone? Ah, no, la mia largo, la base stava 1,5 metri, 1,20 m, 30, 1,40 m, la base. Tanto appena per essere riparato. Sì, Dopo si stringeva da sola allora. Sì, dopo andava su a piramide? Sì, andava su a piramide. Ah, non dritto. No, qua in quadro, non in quadro, no, Tanto cioè, punta. appunto. Tanto stava in puerta, insomma, Appunto. L'era che se succedeva che capitava un giorno magari un temporale, sistemando il si puerta. andava dentro, si stava a Ora, guardare. Quanto alto era questo casone? Ah, Come dalla base 2 metri e mezzo, 2 metri, dalla base 2 metri e mezzo, Manco di qua. no, manco più base, E guarda. buttavi sempre Sì, giovanotto, ma se- come chiamavi queste? Le scorse, Scorte. Scorte, non Scorte- giovanotto. scorte dei sacchi nuovi, perché i giovanoli qui da Cimolmo, che dice, cioè, No, anche un Ivo era. anche un io diceva bene, Bene, ma si chiama scorte. E quella come la chiamavi? È giovane? La giovane. La giovane, La sì, giovane. E il Giovaroi che chiamava sta roba qua, è scorte. le scorte nuovi. Noi diciamo scorte. A un io non so, io chiamerà il giovanoli. Ma allora timbrare tutti questi mestieri qua. Cioè, si può fare un articolo, sennò la Oh, gente... E dopo quei capelli peae e si sugava Le male... metteva sulla ghiaia, Sì, sì, sì. allargare sulla ghiaia, sulla giara, le mie parlare dietro, Sì, sempre indietro io. si metteva a allargare sulla giara, finché alla sera si ciapeva, si faceva tutti i suoi fascinetti, si faceva il suo bel fascetto e si portava a casa. Attraverso il piave. Si veniva a casa. Sì, a casa. O col carro o anche a... No, allora sì, A spalle. no, a spalle, papà vidi chi A spalle. Quanto come devi perché vidi chi sa che intendi, uno se si dipende quando che ci era bei troppe, sa che se le era brutte, se le era lunghe, se era piccole, se era ben lunghe si può pegare anche vidi chi in giorno uno, ma dalla mattina presto alla sera tardi no, no, 8 ore. Sì, sì. E se invece le era piccole, sacchette piccole, allora Come quelli che mi ha mostrato. come ste qua per esempio se per 10 kg, Sì. su una giornata 10 kg. No, lavorava anche tu da te, tutti insomma. No, se andava su come farei, e pidoi e mi. Anche a me. No, se si portava a casa, se si portava a casa no, e se andava su col carro a me a casa, Perché? allora qua poi aperto tutti Tutti no. quanti Ah, dei oddio, ma fiori. le Ma femmine sempre anche- bisognava farlo entro un giorno sto lavoro, se no si seccava, oppure come No, faceva? se se le portava a casa Tante. da pear, Tante. no, se si portava a casa da pear si metteva a allargare e dopo si metteva su le scorse per sola e si bagnava forte. Con l'acqua. Ah, ho capito. Si bagnava Se ne forte. spiava un pochettino e si buttava Sì. le scorze di sopra Forte, e bagnava. e dopo bagnarle bene. E ora resisteva anche Sempre bagnarle. Quanto resisteva? Di 2 volte al giorno. Resisteva Ma anche? sempre. Sempre, Sempre, insomma. Sì, Finisce anche un sì, mese. manca tutti i Perché giorni. buttare le scorze e acqua e si mantiene sempre bene. E tagliavi con la britola, me l'ha detto sempre. Sempre con la Eh? brita, con la brita. E, ecco, questo era il tagliarlo. E il comprare invece, guarda che ne compravi anche io e suo Se papà. ne a comprare anche qua a San Guido. Perché era un A mercato. San Guido, No, no, non è qui se San Guido gli aveva i privati, qua da parte gli aveva le anime, dopo lui gli aveva un tocchettino anche la figlia di San Guido, gli aveva anche lui il tocco di anime. Gli diceva le anime a San Guido, poi non diceva più dopo lui a San Guido il tocco
e lei ce le metteva, ma no, lui deve già come in affitto, non gli fa l'asta tutti gli anni, deve già affittare per un bel periodo, no? 3-4 anni. Aveva anche 10 anni lui. Quelli che ne vendeva. Allora qui il diavolo gli pea e dopo non ha di scendere a comprarle. Dice che è? Scendere a comprarle. Soprattutto compravi di A o di qua di più? Cioè, No, scendere anche a Unico mi anche ha a detto. Unico parliamo, lui via Unico non piace ste. Via Unico, bisogna chi deve vendere, però se a Unico che era 50 lotti, 35 lotti veniva più era qui a più che deve levarli. E ora qui viene già da qua senza comprarli. Dopo pochi che 10-12 lotti che c'era qui da Unio, si vede pochi e dopo era tante famiglie. Qua più che fa 6 oh, c'era incontrare le 14 famiglie, quindi il re. Che famiglie eri? Che nomi avevi? Oh, che era i Stefanoi, che era i Lor, Bortolor, Tony Lor, Bortolor, Tony Lor, E i prosdocimi? che erano tutti i prosdocimi, Battista, Guido, Caligaro, Gianni. E soprannomi? No, ma Gianni. Che soprannomi avevi? Bortolor, Di nome. E no, Lor? gli era Pelucon del cognome, Pelucon? il Bortolor del soprannome, Un mese dopo però è Bortol del nome, e Lor, Lord del soprannome, che sarebbe sarebbe stato Pelucon, Perucon. del cognome vero, Perucon. Pelucon. E Dopo veniva i prosdocimi? dopo era il Mascella, Di cognome? E di nome? Prosdogimo. Prodocimi, Mascella del soprannome, Prodocimi detti Mascella. Mascella le c'era parentela di prosdogimi, i primi, i secondi cugini, non so. Invece Calegaro, Vatri era il Calegaro, Castellan, n'era Romano, n'era Miglio Castellan, n'era Vettor Castellan che ne faceva assisti, n'era Carlo Carlo Castellan tre gruppi, era i Prodocimi, Castellan e i loro. e il prosdogimi loro. E dopo n'era Era anche qualche altra famiglia, qualche altro gruppo familiare. Diciamo. una volta che n'era anche i Gardini, che n'era aspetta perché adesso che parli di che n'era il Fuson che faceva i tempi prima che nascesse me per esempio, Fuson e il Gardini. Fuson. Ma in tutto, insomma, prima dell'ultima guerra, c'era stato quante famiglie che faceva assist? Prima dell'ultima guerra qua, una quindicina di famiglie sicuro. 15 famiglie. Sì, senz'altro. E quanto valevi prima della guerra un chilo di strobe? Cioè, non importa il soldo, quanto è il valore, diciamo. Se si ricordi i soldi meglio. Sì, ma valeva la festa, valeva 2000 franchi. No, prima della guerra. valeva 150 franchi in testa. Ecco. Prima della guerra. Ma che valeva franco meno, franco. ma chi si ricorda più io prima? Cioè, con lo stesso equivalente di strope, di una fassina di strope, quanta carne avresti comprato, per dire? Se ricordi? O quanto pan avresti a comprare? Gesù Maria, mi paghi 20 franchi al mese del pan. 20 franchi, che 2000 franchi al mese. No, prima della guerra, parliamo prima della guerra. Non mi ricordo. Nei fianchi per esempio, capito che mi non posso sapere quanti chili che valeva troppo prima della guerra. Poco o tanto, insomma, avevi? Le valeva mia tanto, le valeva poco perché La spesa di nota, tu valeva poco, ma adesso più si ciappa e più si spende. e poi il prezzo non era mia salute perché se andava a comprare le strofe andava e mi non trattava e non comprava, andava che altro trattava e non comprava, andava che altro e sbassa il prezzo finché era costretto a vendere, no? E allora da una lira per esempio andava a 70 centesimi Era tutto un trattato. non era mai un prezzo Era un mercato. basso come adesso, invece adesso che il prezzo basta. Adesso c'è quanto che ha detto il chilo? Adesso lei ha, ma se dipende da roba perché questa è di prima vale 4.000 lire il chilo. Però. Qui è di prima. Questa qua, per esempio, questa qua la vale 1.500 lire il chilo. Questa qua. Dove le compra adesso queste robe? La Ferrara Argenta, Argento, ma io dove vado a comprarle? Argenta. Argenta. Andè, no, vai. Andè. Che tocca andare fino a Argento a comprarle. Oppure li porta qua, insomma, non sempre. No, ma è tanti anni, no, di che se trattiamo, Sì, che andiamo
è proprio tolle. Sì, tanti anni Ma che sei un non- ingrosso praticamente. Sì. Che... Ho cominciato dopo uno qua da Vicenza che mi assiste qua da me. E lei ha detto che portava merce a Vicenza, allora sono Veniva a insieme. comprarsi Sono insieme con lui. perché qua su è grave, basta, No. non comprai più niente. No, se andava, no, io proprio. Da quanto tempo Ah, sei che non è? gli impea un po', che ma poca roba. Poi sarà 3-4 anni, mi fa pire a pizza. Qua? Anche Gli impea in Italia l'anno, sì, in Italia. poche. Gli impea anche lui qualcosa, ma se tutto il piave, gli impeerà tutto il piave da dove fino su, gli impeerà dopo idee. Sì, no, in Qualcuno che ha Comunque commissionato. insomma il valore non era un gran valore, ecco. No. E il prodotto invece valevi abbastanza, ciapavi abbastanza quei sesti. No. Ciapava da vivere. Che era da vivere. che insomma, era da vivere, perché i lavori non era mia. Queste I qui lavori non era. Si lavora tutti questi stili. Dopo si era dava un più era della campagna, mettevo sto lavoro dei sesti o vivevi proprio facendo sesti? si vede campagna. Parlo ora della guerra. che ne era i prototipi, per esempio, vive a terra. I loro, che avevi te, No. Qui la viveva sui cesti. solo di sesti. Pensavo che già per i carretti andava fino a Montefiume, da fare 12 km con i carrettini a mano, A vendere. al marcato. A vendere. Allora vedi, mica con la bicicletta andava a fare il marcato. E niente, è andato- 17-18 anni andavi via con la bicicletta con quel portapacchi davanti, andavi via con 4, 6, 5. E poi a casa mai in poca le Andava a vendere, no come adesso che viene a comprare qua a casa. Ecco, Adesso anche io andavo a vendere a bisogna Montevideo. andare a vendere, sì. E ora vivevi solo con questo o l'avevi anche a cambio? No, non si poca terra. No, si è mia terra. Poca niente. Si viveva. Mio padre lavora in fabbrica, per esempio, mi faceva i E cesti. via con le ceste porti a casa che l'abbiamo da bagnare polenta, no? Volente, in cambio. Perché- Dopo si andava, Quanta punta veniva? con si andava a cambiare al cesto pieno di paroggi. Ma non c'è valore. Dai contadini ora. Si dava un cesto, per un cesto di Questo voglio paroggi. sapere, ecco. Non più tante, lo teneva sempre basso. Sì, No, beh, sì. E ora dopo neanche il rotolo no, disegno. E ora l'abbiamo, e ora i granelli lo quanto? la paroggia, insomma. Ma insomma non sì. mi fa. Allora si trattava Non si così, trattava così. ma trovare qui che cambiava, trovarli qui che cambiava il cesto. Si vede in Perché maniera bisogna correre tutta la mattina E al mercato? con dire il cesto per fare un po' di Si piava. faceva il giro poi paesi ora. Dopo i paesi, dopo i Fino dove arrivavi io? dopo fino a Masè, Costa, Masè, che Spignaga, si andava giù per Casè attivo e si faceva tanti No. paesi con bicicletta. il carrettino e la bicicletta, con il carrettino attaccato a Rio. Skate pochi. Skate pochi. No, di tutta la biava non era. Al mercato. E se era una qualcosa famiglia cambiava? numerosa ne serviva la biava, se ne serviva la biava, non si che si andava sempre, Sì. si andava il momento della biava per la biava. E poi prima si andava per i soldi prima, per i mercati, per i mercati, si andava per i skate. Dopo che veniva la biava, il mercato non andava più e allora si andava in cerca Aspetta, no, c'è. Ho capito. E poi il mercato, quanto c'è pavi di un sesto, si ricordi? No? Non si ricorda cosa si fa. Io non mi ricordo più. Beh, non importa. Sento fra. No, Qua- sempre No, prima della guerra. che mi arriva in testa, frango, proprio mio. Non Ho so, capito. non mi E ricordo. oltre, vabbè, questo era la vita anche vostra del mercato, avete fatto attribuire parecchio, insomma, beh, qua, Si andava via, e pensi, sono andati via come ho pago il mus, sono andati via con 150 ceste, si stai via tutta la settimana e lunedì dopo ne ha toccato vendere all'ingrosso a uno là per poco per niente perché sennò si tornava a portare a casa ancora 50 ceste. Ma stare via una settimana a vendere 100 ceste, in una settimana. E cosa che dice Papa? Fare poco solo che non invece fa. È da mangiare, dove E mangiare? da mangiare, si comprava pane formaio, pane tutta, tante vive, non da mettere per gli alberghi. E dove dormivi io? Se dormia sui finì, e contadini, sui stali. E che paese che ha fatto che a volte Oh, giocavate? Io e suo papà. Fatto Castelfranco, Campo San Piero, questo mi ricordo, Noae, Piombino Altro Tese, che dire che gli è pieni di Sassano, Milano, la fiera di Milano, che viene. Guarda qua nulla! Tutti i mercati io l'avevo. La fiera di Milano è lunedì dopo, sono partiti il lunedì e lunedì dopo sono andati a fila fino a Milano, alla fiera E anche lui venduto degli di 8 di settembre, mi pare che no, ai 21.
Ieri in settembre hai fatto il 21 settembre. E ho fatto la fiera e sono trovati già i 4 clienti con questi. Finì la fiera e siamo trovati ancora con 50 testi in mano. Siamo partiti con 150 luni e il lunedì dietro a mezzogiorno e mezzo a luna si aveva ancora 50 testi a vendere. E allora dopo sono andati ai mercanti e ha comprato tutto loro, ma per poco per niente. Anche che altri... Tanto devono portarle a casa, per non portarle a casa. Anche che altri che c'è pa... Gli altri dopo loro i mercanti qui da Campolasio, che la gente lui dopo andava per famiglia, faceva sempre i mercati, compra dopo lui e vende lui dopo. Ma insomma non aveva bisogno di tornare a casa per vivere, per fare... Quanti eri in famiglia? C'era come mio papà, c'era in Cete, non era lì. Suo papà come si chiamava? Doro. Teodoro. Sempre, suo papà, suo papà e sua mamma? Mio papà e mia mamma, e dopo avevo un altro fratello e 3 sorelle. Tutti giovani, tutti da sposare. Tutti dopo di me, insomma. Loro che devi... 7 persone, insomma. E quanta terra avevi? 1.000 metri? Allora se non aveva mia terra. Niente terra, solo quei sesti? No, allora che non aveva mio papà ancora più tempi, me l'aveva venduta. E ora vivevi solo quei sesti, anche suo papà faceva sesti? Mio papà andava a lavorare in fabbrica qua a Piva, a Libbiano. E dove avevo trovato il tempo di andare a fare a girare? Ero in ferie? Dopo quando prima di andare in fabbrica, perché mio papà è stato anche a Aosta, è stato anche in Germania mio papà a lavorare. Dopo è stato un periodo a casa e allora avevamo fatto questi miei. Era licenziato praticamente? No, prima che andassi in fabbrica. Dopo l'ho trovato posto in fabbrica. A Piva? Sulla Piva, è stato 10 anni a fare il fughista per i manuali. La Piva cosa farebbe? Che fabbrica era? Fabbrica Caisse, Sicin. Da Sicin. E là ho lavorato 10 anni e allora che periodo là ho lavorato esisti, ho fatto un po' di tutto, insomma, sono andato anche a Torino a lavorare, sono andato in Nano. Dopo ho fatto i cesti così da. Restiamo con i cesti e i maneghi dei cesti, dove andavi tolli? Il legno dei maneghi? Il legno andiamo a fare i castagni. Tutta roba di castagno qua, i boschi qua unito, i castagni, il fumo qua. Dei boschi dei castei, sempre su Casona. Sì, che è un fumo. Ma andavi a comprarli o cosa? Comprarli. Valeva soldi anche quello? Capito, comprarli per forza. Come facevi a fare il manego? Che tecnica d'opera? Avevo stampi, non era di do il forno che altro mio amico là, che il forno. Che mi ancora lui ancora. Gli stampi da. Che stampi? A lui insomma perché il forno avevamo tutti gli stampi da che vuole il forno per operare i stampi, non ho capito. Io il forno scaldarli prima. Sto legno qua, se lo scalda. Sì, cosa si questo legno? Del castagno. E ora, si scalda e dopo si tira sul stampo, si mette questa qui. Dopo si tira giù dal stampo. E si passa sul stampo quanto? 10 minuti, 4 ore. Dentro il forno? Si viene 3 stampi da 8, 3 per 8, 24. Mettiamo dentro 24 manici sul forno, 24. Si fa tutto il giro, si piega tutti. Uno che mette queste, 2 piega il manico, uno il forno fa 3 e uno mette questi fa 4 persone. A volte si può fare con 3, perché si può andare anche piano, non è mia uno. Adesso si fanno con 2, si ragna in 2. Come una catena insomma. E dopo quando che ha finito tira l'ultimo 24, che ha finito, comincia a levare i primi qua che sta tirando, tira su, tira via la scorza qua e dopo viene unita e viene a posto. Perché la scorza viene via col calore? Sì, col calore la viene via. Quando gli scaldai la viene via la scorza. Dentro il forno sta un quarto d'ora insomma. Sì, no, dentro il forno, su stampo. Ma stampo, non si scalda? No, quando che viene fuori dal forno caldo il manico, si piega. Bisogna prima metterlo dentro Mette sul forno, 24, ho detto, poi cercare un angolo. Poco, aveva produzione mia. Poco sa, perché non potevi che fai 7-8 tonni di qua e il vigneto qua su. Le cose sei io? Il nostro qua in campagna, le proseguo qua in campagna. Allora mi dice poi, ora i bastoni prima si mette 24 dentro sul forno. Dritti. Bastoni. Quando gli è caldi di rimenarli sempre, girarli dentro il forno. Quanto tempo? Dentro sta dentro 10 minuti. 10 minuti.
quarto, 10 minuti. Se dipende, Buttutinino, sì, dammi Giuseppe. Se dipende anche dal fuoco che si fa, no? Se fa tanto fuoco, si scalda. Ma il fuoco bisogna lento il fuoco, poi si brucia. Bisogna scaldarli, non bruciarli. È già il stesso forno del pane? No, le forno fatto apposta questo. Ah, è un forno apposta? Lei è grande fatto apposta. Si può fare a pane, ma è grande no. E lo hai ancora in funzione? Sì, che ne ha altro che quello? No, che ne ha altro più. E via. Che ne ha altro Su più. mi porta sul bottiglione perché non è neanche su. Tu vieni su, mi porta sul bottiglione. Gliene due forni. Un vinetto. Gliene due forni.